Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Oggi sono qui per continuare Super Mario Bros. Wonder E abbiamo fatto... Finalmente si può dire Qualcosa riguardo Il secondo mondo Spind delfino Ne sfide Che devo fare con sta spilla Marikos Mi parola è povere Con un delfino Mi chiamo pescara merda Mamma mia Sembra la propria è una speedrun In cui io devo semplicemente correre Se lo fai sui gente così Wow Bello Bellissimo Cos'è che se vuoi Che fai schifo Che non capisco neanche cosa sto facendo È una test Giusto per perdere confidenza Però mi danno le cose extra Quindi è buono Occo giuda Eh... Se... Mi stessi facendo spammare un tasto velocissimo Che mi ha fatto spammare un tasto velocissimo Ho fatto schifo E vabbè il primo livello Per questa bellezza di seme Mi è andato È stato abbastanza rapido dai Bye Bye So di muta Buf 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 Come stai a me Ma... Ehm... Ehm... Però impazzito Mi volevi uccidere Ehm... Dom... Ah... Così? Vabbè dai Ma c'è uno cazzo Nei di bocchi Mi segue C'è un pazzo sgravato Che mi segue Ma dai Ehm... Seguimi ancora di più Tante Chi se ne frega Giusta? Cosa devo fare? Così? Dove lo resto andando Signori? Bella come è caduta Vabbè Fatta Fatta Ho schifato una parte di livello Che è molto buono Per me Sperto a schifare una parte di livello Molto onesto per me E poi c'è Il fiore all'altro Più forte se non gli piace eh Minchia La bassa gravità Sta sconosciuta Ma eh... Vabbè Tanto no Manca la cosa del delfino messa Quindi Vai oh Nante checkpoint Due Con il fiore non mi parla Un po' curdo Eh certo Prendate una fangulo Quando la vuoi Secondo me Prendate una fangulo Proprio tranquillamente Proprio Che mi vide uh Nel pigliate Dice mmm Ah, ma, ah, mi sono deficiente, mi sono deficiente, vabbè, ma lo faccio da solo, non ha senso, fa rivedere lo stesso di viola centomila volte Eeeh, tanto l'auto Super Mario, che polle Dai Più veloce, ok, via, scappate la shitle Sono un mostro, sono un mostro, ho avuto il primo semi a Vigil, che è durioso, che è spaventosa, vero? Ma c'era tutto scasino per niente, eh C'era tutta sta roba, appena se io andavo giù sotto da lì, lo avevo più facilmente Non capisco perché, ma se dice questo, io accetto Miravigliuuso Cazzo da fe, però Prende bella, tu l'ha detto Eeeh, vabbè, tu l'ha detto, però, che fa nuotino E' proprio bella, tu adesso, che fa il nuotino Ma posso farmi insozio facile Ciao, bro, sei morto? Eeeh, è morto Pfff, la piantina è morta Insomma, se vivebbe un altro, ho vinto Super, se che ho vinto questo livello, ho vinto in priori Cioè, proprio, ho vinto Potrei notare speditamente sotto l'acqua Va a fare un culo, no, ho sbagliato La prossima volta dove ci sento notare... Sì La prossima volta deve stare zitto il gioco Che povero figlio è A me questa minghiazza devo fare Dove sa, non ho manco preso il checkpoint Scusate Bello, soggiorno Proprio schifo Cioè, allora io per sta puttanata Sono andato lì a prendere un danno Dopo che sta strunzare sono andato a prendere i danni Vai, dai, ammelo un fiore Già, già Minghia, ho sesso La bucchina, mamma Segui la corrente Segui la corrente, ok, ma Li uccisi tutti, Goto Tranne uno Uccisi tutti, tranne uno Che ho ucciso con un calcione Fantastico Se non a me va bene così Ho raggiunto i 5 semi Quindi ho postato direttamente al buffone di Bowser, giusto? Madonna, quanto fa stanno Io che distruggo tutti Un blocco da merda Mi ho aggiunto i 5 che mi servono Posso andare da Bowser Oh, io che paura ho avuto Di solito mi sarebbe nella lagra degli uccelli Avrei bisogno di una pausa Mi sarà con un po' di shopping Stai venuto che vendo una spilla rileva blocchi La spilla rileva blocchi Qua Qua Subitissimo, però Insieme alla via No Penso di un aspirato diverso Volentieri Me nemmo? Devo fare su livello No Che palle Che palle Che palle Ah ma Ho seriamente pensato che fosse acqua Ho seriamente pensato che fosse acqua Va bene così Va bene così Va bene così Ah va benissimo così Devi prendere più monitor Forse Io aspetto qui E' pericoloso E comunque non posso fare Vabbè perfettivamente sei deficiente Cioè io devo Sicuramente aspettare questo casino Cioè io devo andare in speedrun pesante Sì devo andare in speedrun pesante Sì devo saltare in speedrun Sì devo saltare in speedrun pesante Io qua a scappi Sì devo andare in speedrun pesantissimi Sì đượci di speedrun sta pesante ma c'era oh oh tu vuole spiega ma Cosa minchia vido Tutti sono drogati Tutti Stai zitto Va che per una figura migliore Incredibile Ho failato Ho failato e volevo fare il Fantastico Però li sto completando abbastanza bene i livelli Non so perché li sto completando abbastanza 100% Cioè se la vedo la percentuale è più alta Solitamente Quando mi sono suicidato è proprio bellissimo Bene ed ora ho 7 Me ne chiede 5 Quindi penso che vada bene Ciao bra Cosa ti lo faremo? Monte Puff Puff Ah io sono giro di Mondo 2 Giusto un po' Bello del cazzo E poi vediamo in questo Ma no ma tutto là solo Beh ma che sia di Che cazzo lo fa? Monte Puff Puff Mondo 2 Adesso un po' Monte Puff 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 Mi sembra molto più Scusa la cena doveva essere giro seme supremo Minchia Va bene Faccio Qualche livellino La baita del Monte Puff Puff Mi sembra una cosa buona Avere la baita Dove c'è sempre lo scrigno lì Bello che mi aspetta Che fuff red Che fuff qui Salve il principale Florian Fuggiamo la cena per ribellare la montagna e prendersene su prima Per favore Mando Le persone c'hanno insieme Meravigli In questa parte Cioè mi devo fare Il mazzo Fare i livelloni Questa ce l'hanno a casa la propria Cioè guarda Giunque 100 che ti diverti Me ne trovo 5 a 100 di semi forse Non è normalissimo però Il mondo poi inizia Grrrrrr Sono fuori di me dall'abio Guardate che roba Ah Oh Lol Diretti dalla piazza Piazza degli amici Io non ce li ho gli amici Scusate Quello in pochino spazio Posso venire solo da tua death Signore ovviamente Tua death è la migliore Piazza degli amici Ciao Se mi devo far tutto stare Senti Usciamo anche meglio Usciamo anche meglio Guarda fammi un altro livello Guarda fammi un altro livello Per l'amore del cielo Non ci ritengo mo Non ci ritengo mo Ma faccio quest'ultimo livello Perché sinceramente Non voglio vivere 500 anni dalla mia vita Su questo gioco Sta nevicando Wow Wow Sono soddificente Sono forse più intelligente Di qualche esempio Ho fatto ovviamente apposta La predict Ah ma devo Io che Mi ghiaccio adesso Che non mi fai vedere niente Ciao però Sono diventato Elefantone prime Sono elefantone prime Sono diventato un altro elefante Oh godo Sono il re della deficienza totale Dal culo di tua madre Dal culo di tua madre Vieni Perchè che sono intelligente Intanto Che cazzo succede io Ma che cazzo succede qui Fa top freddo Il seme lì Fa top freddo Per raggiungere Senti Senti forse è Maggie Vefingio Ma dimmelo Prima Io Che cazzo ne so Beh Non fa più freddo Non fa più freddo Il che è un'arba Positiva Senti Ma uno Cazzo Perché tanto ho vinto Cioè Un altro livello One hundred percent Possibile Bravo Ma io dopo Questo direi che Può bastare così Quando è bella Che salta Sul anime Signore di E che basta così Noi ci vediamo Ad il mio Prossimo episodio Perché questo È la fine Del terzo episodio Alla prossima Ragazzi Alla prossima